E' vero, devo lasciarmi andato. E' così. Chi ha la barocca? Chi ha la barocca. Chi va? Chi va? Gigi. a Paolo a Paolo a Paolo non mi perché due dei nostri fai guardare non mi ha fatto non mi ha fatto ma per venire non mi ha fatto non mi ha fatto non mi ha fatto non mi ha fatto a Paolo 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 un centralone sembra il vecchio Cannavale senza pepito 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 non capisci mia perché la madre è la mia più bravo perché? è vecchio non si strezza niente pepalo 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 figlio d'amore cambiate sono di non sceglie per non è che non vede non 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 è in non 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 dai dai che fa niente dai vieni qua che accortiamo la vittoria come esce che hai la standing ovation cosa che ha che importa bianchi bianchi e bufone cominciano a fare gli scalavento dai bufone oh no giochiamo alla terra dai dopo le partite ci vuole un po' di fortuna se non fanno quel cross di Pichiellini ci arriva Pichiellini ci arriva, fa due passi indietro ci arriva e lui insegna pure ci vuole anche un po' di fortuna se Pichiellini sbaglia mia dai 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 ragazzi dai che va bene Paolo dai che va bene Paolo non c'è ancora le cagate qua giochiamola dai faccia dai macchi dai macchi dai mi Grazie. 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 Tore. Il fretta di scandalo adesso. Il fretta di. Sì. Non ritiriamo. Sì. Ma che sono lì? Sì. Sì. No, andiamo i posti. No. Grandes. Bravo Ale. Grazie. Bravo Ale. Primo piano i bianchi. Che è segnato? Che è segnato? Che è segnato? Vediamo, c'è male. Eh, mi si scalte. Va bene, va bene, va bene. Va bene a provare, va bene. Che andava a cercare. Conto diretto. E' l'asso. A un undici. Buon avviso. Ti fa ringraziare, eh? Perchè, perché stai? Perchè, perché stai? Perchè? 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 Perchè che si spegne. ci fanno ripiere ancora giocare grazie